Ancora una volta il Tribunale amministrativo di Palermo, chiamato a pronunciarsi sul ricorso avente ad oggetto un'indennità risarcitoria richiesta dal Dipartimento regionale dei beni culturali e dell'identità siciliana per il presunto danno arrecato al paesaggio nel comune di Agrigento, frazione di San Leone, a seguito dell'edificazione di opere abusive, ha condiviso le argomentazioni proposte dall'avvocato Michele Cimino, Giorgio Troia, coadiuvati dal dottor Oscar Di Rosa e dalla dottoressa Giulia Seminara. È stata considerata illegittima la sanzione dell'ex articolo 167 del decreto legge 42/2004, irrogata dal Dipartimento regionale dei beni culturali al proprietario di un immobile sito a San Leone. Il TAR Sicilia Palermo, con sentenza breve del 20 maggio 2020, ha accolto infatti le tesi del ricorrente e ha annullato il provvedimento emesso dall'amministrazione regionale con cui si contestava una presunta violazione del vincolo paesaggistico, confermando un orientamento ormai granitico sul punto. La pronuncia del TAR di Palermo ha infatti ritenuto fondata la censura proposta in via principale dallo studio legale Cimino e Partner, in cui è stata dedotta la sopravvenienza del vincolo paesaggistico rispetto a quello archeologico e pertanto ritenuto illegittimità della sanzione secondo l'ex articolo 167 del decreto legge 42/04. L'avvocato Giorgio Traia sul punto ha dichiarato: questa sentenza, che si aggiunge alle già tante pronunce emanate in tal senso dal TAR di Palermo, evidenzia una situazione attuale quanto preoccupante in cui versano molti abitanti della città di Agrigento, che sono proprietari di edifici costruiti tra la fine degli anni 70 e gli inizi degli anni 80, che ancora oggi, forse per mancata conoscenza dell'orientamento giurisprudenziale in materia e delle ragioni giuridiche a sostegno dell'illegittimità dei provvedimenti e dell'amministrazione, preferiscono far fronte alle sanzioni comminate dall'assessorato piuttosto che impugnare i provvedimenti.